Ecco la campana, comincia il primo rapto. I due pugili si incontrano al centro del quadrato. Dovrebbe essere lo sfidante a prendere l'iniziativa. Cominciano a studiarsi. Rocky non accenna a prendere l'iniziativa e Apollo parte con un corto cancio sinistra. Rocky è fermo sulle gambe. Apollo potiva consecchiarlo con i suoi sinistri girandogli in bordo. Rocky prova con testo ma Apollo schiva e continua a girare intorno a Rocky, che è sempre fermo al centro del quadrato e subisce costantemente l'iniziatura di Apollo, che continua a consecchiarlo con i suoi sinistri. Apollo sta sorridendo, evidentemente si sente sicuro di sé e sta giocando un po' con il suo avversario. Cerca di fare spettacolo per il pubblico che ha pagato il biglietto. Ancora Apollo che colpisce di sinistro. Rocky subisce passivamente l'azione di Apollo. Ecco accenna una reazione ma fuori misura. Il Campolo non sembra affatto preoccupato e continua a giocare come un gatto col popolo. Apollo insiste. Insiste. Si sente sicuro di sé. Rocky non accenna il combattimento. Apollo colpisce. Uno, due. Rocky parcollo. Ancora un sinistro. Barco ti regisci. Ottima combinazione a due mani al collo. Apollo sembra in difficoltà e si chiude in clinch. Tre, tre, tre. Colpisci, non tenere. Colpisci. Voi bene. Apollo continua a colpire di sinistro. Un destro viene assorbito dai pantaloni di Rocky. Rocky reagisce. E colpito da un presito cancio sinistro. La musica è sempre la stessa. Apollo ha preso decisamente l'iniziativa. Segui da colpirlo riportamente al corpo e al colpo. Rocky è in netta difficoltà. Rocky prova in destra. Ma è fuori misura. Poi in centra Apollo con un sinistro al volto. Allo stomaco. Apollo accusa il volto. E accusa vistosamente. E questa volta la campana salva il cammino. Jesu, la campana. Lasciami. Lasciami, lo distrugno. Vieni, è finito. Vieni, è finito. Vieni, è finito. Vieni, è finito. Il campione in carica sta alzando le braccia in segno di vittoria L'incontro potrebbe finire qui Coraggio, coraggio Rocky, coraggio, alzati Coraggio, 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 coraggio Coraggio, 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 coraggio Coraggio, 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 cor Apri l'occhio, apri, apri l'occhio. No, io non me la sento. Apri, apri, apri. Ok, dai, provaci, provaci.